fare una gara con il treno. È già passato il treno? No, è strano. Di solito è molto puntuale. Vado a vedere cosa gli è successo. Come mai sei in ritardo oggi? Sto morendo di sete. Conosco un laghetto pieno d'acqua fresca. Di là, Ma io non posso uscire dai binari. perché sei un pigrone. O hai paura di perdere? Io? Ma se sono velocissimo! E allora prendimi! Sei più veloce del solito oggi? Ma certo, ho le scarpe apposta. Che sete? Ecco il laghetto. Che acqua buona! Ma adesso mi è venuta fame! Apri la bocca. Am. Che cosa succede? È tardi! Oh, mamma mia! Arriverò in ritardo! Ti insegno la scorciatoia. Passa attraverso il boschetto e arriverai puntuale. Corri però! Vado! E grazie di tutto!